Poi Serodo, Massimiliano Martini, Steysteam e Queen Trebb, Antonio Reppi, 7 Sideria Bella, Massimo Andreani, 8 Stellaria, Jet, Martin Lebakovic. Dall'esterno è velocissima Stellaria, Jet, poi Serodo che sopravanza Santiago Wise AS, quarta posizione alla corda per Stardust Man a largo Sibilla TRGF. Quindi Steve McQueen, Sorens Petit, 13,7 i primi 200 metri, adesso si va al completamento del quarto iniziale con Stellaria che lo passa in 29,5 al suo esterno Serodo in corda Santiago a largo Sibilla. Poi Stardust, Sorens Petit all'esterno, Steve McQueen. La retta opposta alle tribune, Serodo rileva al comando Stellaria. Adesso c'è Sibilla che si presenta su Serodo. All'argo anche, intanto primi 800 metri in 1,1 scarso, all'argo anche Steve McQueen. Intanto siamo all'imbocco e la curva conclusiva con Sibilla che si sbarazza di Serodo. 1,15 il primo chilometro. Metà della piegata finale, Sibilla, Serodo, poi Stellaria, Santiago Wise a largo Sibme, qui seguito da Sorens Petit. In fuga Sibilla, TRGF, 1,29,5 e tre quarti di miglio, 4 le lunghezze di vantaggio di Sibilla, TRGF su Serodo. Sibilla in vantaggio a 2,50 dal termine. Poi Serodo a capeggiare il gruppo, Sibilla prosegue in nettissima evidenza. Poi Serodo, più indietro Stardust e Sorens Petit, Sibilla facile alla meta. Poi Serodo, Stardust, Sorens Petit e Steve McQueen. Media intorno all'1,14,7,14,8 da favorita Sibilla TRGF per il terzo successo nel convegno di Federico Esposito e di Eric Bondo nelle vesti di trainer. Questa volta i colori sono della scuderia Elisir, 1,89, la quota del totalizzatore.